Si stringe in un grande abbraccio la comunità di Roseto per piangere e dare l'ultimo saluto a Flavia di Bonaventura, la 22enne studentessa vittima di un incidente stradale a Scerne di Pineto e deceduta poi martedì all'ospedale Mazzini. Tantissimi, migliaia davanti al municipio di Roseto nel pomeriggio di ieri, amici, parenti, un'intera comunità per dare l'ultimo saluto alla bella Flavia e per stringersi attorno ai suoi familiari distrutti da questo tremendo dolore. Presente il sindaco Mario Nugges e diverse autorità politiche. Ma presente al funerale era il cantante Gianluca Ginobile, il cantante del trio Il Volo, che con la sua struggente Ave Maria dedicata proprio alla sua amica Flavia ha regalato un momento di commozione nel cuore di tutti i presenti. Il cantante in lacrime ha poi dedicato una storia anche su Instagram a Flavia, dicendo per sempre ciao Flavia. Gianluca in lacrime ha cantato quest'Ave Maria per la sua amica con la sua voce da tenore e il suo indimenticabile timbro, dando veramente emozioni a tutti coloro che l'ascoltavano e soprattutto il ricordo di Flavia. Poi ad accompagnare l'ultimo saluto alla ragazza, palloncini bianchi con scritto "Vola in alto, piccola Flavia".